Siamo sul sentiero che parte dalla sbarra di Pianti Novello e stiamo andando a sgranocchiare qualcosa alla Gacciolo, già di Fusolippi. Una bella giratella, ne manca uno ma è in fuga e uno è indietro. Avete già passato però il bivio del fagione, me ne siete accorti forse? Siamo accorti ma si vede dopo. Ah no per saperlo eh. Luna, smile!